musica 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 come è la sfilata? bellissima è meglio l'infilata della sfilata è meglio l'infilata che l'infilata musica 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 Com'è la sfidata? Bellissima Voglio tutta Ma vuoi i modelli, le modelli o i vestiti? Voglio tutti i vestiti Non mi riprendere il naso Eh non lo taglio Non mi riprendere il naso, non lo taglio